che c'è quello, che c'è quello, che c'è quello però questo non è normale, però che coglia, che caraglio passa qui ma il caglio indiola, però che caraglio sta passando qui ostia, ma una occhia, il caglio indiola va alla macchina, va alla macchina che caraglio passa? non si, deixa un pochino che c'è